Buongiorno, finalmente siete arrivati, come va? Il mio genero adorato, sempre un pochino irritato, oh ho dimenticato l'anello con i rubini, vado a prenderlo, vabbè non importa no, vieni caro, dammi un bacio, dammi un bacio, basta con i baci perché se no mi si stacca tutto, 12 milioni, 12 milioni, perché non hai messo la cravatta con i maialini che ti ho regalato per il tuo compleanno? Te l'ho detto, ma c'è nella mamma, è orribile questa cravatta, ma perché ti sei messo quella schifezza? 120 mila lire sai, 120, ah caro, non capisco perché fai sempre così, ti ho regalato la camicia e non la metti mai, io ho regalato una cravatta meravigliosa non la metti, ma non è per questo, ma andiamo, andiamo, andiamo la scarpa della signora, della regina, del travestito, no, oddio sono fregato, e adesso come faccio? Libby, ti senti bello? Sì Sei tutto sudato, sembri uscito da una sauna Vuoi che guidi io? No, no, non ti preoccupare No Lo sai che hai ragione? Anch'io non ti viedo per niente bene Come se ti stesse venendo un infarto No, no, non vi preoccupate Sarà lo stress, ho lavorato un po' troppo sta settimana Beh, dovresti prenderti una vacanza però Ecco, una vacanza Ah, e sai dov'è che potresti portarlo? No Affiugi Affiugi Ah sì, lo so, una vacanza da anni No, non mi piani, da vecchi, però mi pare che faccia miracoli Vabbè, ho capito Giusto, la prossima settimana, attento pena, avevo incontrato Giorgio, è rosso Giorgio, è rosso Aspetta, aspetta, aspetta È rosso, prena Corri, succede, ma che fai? Prena, Giorgio, è la pena Prena Oddio, oddio Ma sei diventato matto, ma sei scemo, ma ci volevi far morire tutti quanti Ma che ci vuoi ammazzare? Scusa Oddio, oddio Scusa, scusa, scusa Oddio, la barrucca Oddio, la barrucca Di distrazione Oddio, un attimo di distrazione Eh sì Tu ci ammazzi? Eh Te la chiami distrazione? Ma non è successo niente, dai, vi siete fatte male, vi siete fatte qualcosa Oddio, le protesi No, tutto a posto Eh, le protesi, è scoppiata una, no? La barrucca No, no Tutto a posto, va tutto a posto Giorgino Tutto a posto Sei uno psicolabile da ricordare Ma dai, mi sono distratto un attimo Oddio, oddio Un deficiente irrecuperabile Oddio Oddio, come sto? Pini, sei fatta male Tesoro, come sto? Tu ti sei fatta qualcosa, no? Oddio, come sto? Tutto a posto È sempre fuori di te Oh, no, oddio Oddio, oddio, oddio Oddio, come sto, tesoro? È passata, è passata È passata Oddio È passata Oddio, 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 oddio Oddio, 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 oddio ma dove cavolo sarà finita mamma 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 per chi non scende la scarpa non trovo più la scarpa eh già mi andava stretta l'ho tolta era qui no non c'è più guarda la vedi la vedi non c'è più guarda che io la cercana aiutami a cercarla è da qui non la trovo più beh però a me sembra un po' strano ma si fa a perdere una scarpa sei sicura? no non la vedo la vedo adesso con sicura che era qui non la trovo più che ti devo dire? beh la trovi tanto divertente questa situazione? ma sei sicuro di averle messe tutte e due prima di uscire beh ma che cavolo di domande mi fai ma certo che sono sicura no? comunque una cosa un po' folle perché perde una scarpa insomma forse l'hai persa quando sei entrata in macchina mettila sai ti metti perché mi fa incastare oh smettila mamma calmati mamma calma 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 che adesso risolviamo sta tranquilla ma eh tranquilla che adesso risolviamo ma non la trovo più cavolo ma non mi spieghi come cazzo facciamo una soluzione ce l'ho eh vieni vieni ma sei cretino mi hai guardata bene no dico mi hai guardata bene non Sì, sì. Aspetta, aspetta, aspetta. Vabbè che è un corto, ma non finisce qui. Ciao tesoro. Scusa, ho fatto un po' tardi, eh. Meglio tardi che mai. Fantastico. Eccomi. Come scotta. Come scotta. Proprio come piacerebbe. Eccomi qua.